38 36 fino a 52 vita Assia Assia Come è bello essere incinta Che ti prendi tutto il mangiare da bocca degli altri E nessuno ti può dire niente Vuoi assaggiare no eh? No, no, giusto Mica volete assaggiare Come striscia vive Allora Facciamo così Mi ripresento Sono Luna E ho annunciato la mia prima gravidanza Attraverso il videoclip ufficiale del mio ultimo singolo Che è Una casa piccola L'amore che verrà Ci sveglierà Ci cambierà E tornerà un'altra estate La frenesia di riempire insieme Le sue lunghe giornate Tu non ti preoccupare Ci penso io a ridisegnare il sole Se il cuore è grigio Il cielo è spento E se piove Per ascoltare questa canzone Al cet di Mogol Al mestro Mogol E ai docenti appunto del cet In particolare Giuseppe Anastasi La canzone finita Mi fa Si è rotto L'ascensore Che mentre il cuore piove Ci penso io A disegnare il sole Bravissima Mi piace molto come canta È sconvolgente Come lui ci abbia subito letto Questo desiderio di maternità Quando io in realtà Non ero assolutamente ancora consapevole Ma non si legge Però io ho moglie e mamma 2020 La tua elettica favolosa Per i gluti alti come i miei Ehi È il tuo Per i gluti alti come i miei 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 Per i gluti alti come i miei